è un anno che non lo vedevo questo individuo di più di un anno e lui sono già stanco di vedere e iniziamo finalmente il giro all'ingione e quello che sono ultimi sono tutti gay l'inzone andiamo là in cima 10 km di asfalt è dura è dura adesso si muore cosa facciamo Roby? è dura ragazzi guarda che siamo al fresco guarda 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 bella bella fresca meno male guarda guarda Chi è che scricchio là qua? Eh, sono le mie guaine Ah, cazzo, pensavo che eri Stefano Pensa Come mai? Sono secche? No, perché si allungano Non so, le guaine che passano lì sono ovviamente centrale E quando non leggono ammustiziatore si tirano un po' Pensa Cioè, quasi quasi facciamo una val d'oro io e io e Antonio E sei fuori No, scherzo Dopo? Sì, sì, vai vai È un sentiero esplosivo questo, Claudio Ho visto anch'io che c'è la funivia Sì, va a che mezzo Amore Amore Non romperla perché ti uccido, che è troppo bello Ah, affassissimo Buona, buona Ah, dovevo dare la croce? Ah, sì Bello Poi in base decidiamo dove scendere Eh, abbiamo già fatto più di mille Sì Mille? Allora, mille Ah, due 1093 ha sceso, siamo a 1.300 adesso 1.100 1.100 1.350 non è? Che sem? Spettacolo Qua non sono neanche sudato Sembra che ho pisciato dentro, però Ci siamo Qua è un fantastico il parapendio Qua è una bella Tanti li vedi che partono Qua è il mercato Quanto me lo dà questo? 2 euro Togli la foto E' spettacolo Vediamo il mio obbedizio GoPro scatta una foto Io sto ultimo così vi filmo Sterrato prato con roccia rognosa Quindi in alcuni punti vedrai che ci sarà un po' da smadonnare Perché è abbastanza tecnica Andiamo Poi arrivati in paese E arrivati in paese diventa più semplice Cioè meno rocciosa e un po' più trail normale E arrivati in paese E arrivati in paese Per me Guardate E' abbastanza tecnica E' abbastanza tecnica E' abbastanza tecnica E' abbastanza tecnica No, no, tranquillo Vai, stai, la canalizzata Vai, canalizzati, poi spingi Ma se scorreggia lì dietro, cosa succede? Si incendia tutto Non fare il baciardo che ci siamo dietro noi Mi lasci il mio pedale Mi lasci il mio pedale Ti migliora adesso E l'ho perso qua Adesso è tutto così, oh che bella sta pianta Ok, ok Ah si dai, ecco Buon dì Ma ti frena Claudio? Sì, è sempre impegnativo Mi sta massacrando sta discesa Ok, lì dal bosco comincia un pezzo con un po' di gradoni Finito quello è davvero bosco su e giù Sì, proprio due Ma due eh Oh la, buon dì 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 Buon dì